Ok ragazzi siamo qua e stiamo scendendo Stiamo seguendo la infermiera che non sappiamo dove sia andata E che qui si è spenta la luce abbiamo un problema con l'elettricità Chi è? Non mi convincere Chico no! Cosa devo fare? Cosa cavolo? Dove sono? Dove sono? Non capisco nulla in questo gioco Oddio Io non voglio entrare in quella porta Mi sembra troppo facile Lì c'è qualcuno Scusi Aspetta l'ho visto Leva la testa non si vede E' coso? E' lo scematto Allora se mi fai prendere paura io ti giuro ti sparo in testa Wesley Sebastian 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 Eh Ok Cos'è successo? Boh Ci sto capendo poco Dato qualche indizio su una chiesa crollata? Esperimenti Va Non saprei Cos'è il sole? Oddio sto sognando c'è il sole ragazzi abbiamo trovato il sole Il gioco è finito Oh madonna Ma davvero c'è il sole? Ma è spettacolare Cioè è l'ultima cosa che mi sarei aspettato di vedere Cioè sembra un altro gioco Senti che pace Che armonia Lo stesso posto delle fotografie Cos'è quindi? La chiesa è abbandonata La chiesa è crollata Ah allora però i cadaveri non manca Nob Ah ah Scusi eh La estia è pure là Non si Ok quello è sempre interessante Non l'avrebbero messo io a caso Tanta Forse è davvero andati qua? Che succede se Se il barco la fa? Ah non me lo fa saltare Perfetto Quindi non abbiamo il problema di decidere se saltare o no la finestra No, tutto è normale Ho un bel cancellone di quelli che ci piacciono o no Ma tutto bene? Ho un ronzio in testa Come se stesse per aprirsi in due Ma ora inizio... inizio ad abituarmici Hai visto Kidman? No Mi sono ritrovato qui, forse Sono svenuto Oppure... Mi sono trasformato Vieni, entriamo Chi è? Ma guarda i miei amici sono venuti a fare una festa Ci beviamo un po' di birre e siamo tutti contenti Un'altra Ho visto che c'è anche uno grosso Ci sto provando, mi serve un po' di tempo Amico, il tempo è proprio l'unica cosa che... Che volevo evitare di darvi Madonna, dai E poi... bastardo! Baffa... No, ma... Madonna, io ne pensavo di essere tagliato la gola Scusatemi Ok ragazzi Devo usare maniere forti Non posso trattenerli a lungo Solo un attimo Continuo a coprirmi Ma ricarica Ma mi guardi Ok questo è interessante Seguitemi No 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 Non dovete stare là Non dovete stare là Ok ti ho beso di merda Seguimi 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 Perfetto così vi voglio Così vi voglio La signorina Cortesemente La cosa Guarda Ci siamo Forza C'è qualcosa Prendilo subito Veloce Bravissimo Munizioni Munizioni Ci serve tutto Ci serve tutto No no Assolutamente no Negativo passo Guarda Quando li sto per sparare Sti maledetti Tieni lì lontani Io penso la trappola Ce ne sono almeno il doppio Hai tempo di lamentarti Eh a tempo anche per Va fantastica Vieni qua No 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 Scherzavo Scherzavo Facciamo un bel giro tondo qua Guardatemi tutti Guardatemi tutti Guarda Bravissimi Ok Ok quello l'hai accettato Ho fatto bene Ragazzi no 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 scusatemi Devo passare Lo uso ora no Lo uso dopo No Eh potresti ricaricare anche prima Non è che te lo sto a dire io Ok quello è Ecco un prete Aiuto Bambini correte Bambini scappate C'è un prete Ho preso fuoco anch'io Ho preso fuoco anch'io Non va bene Non va bene per niente Il prete non è andato giù Il prete signori signori Non è Il prete è andato giù forse Non ho più colpi Non ho più colpi Cosa cavolo li lancio ora No c'è un altro prete Aspetta Ma dimmelo che è aperto Ma sei scemo E sto qui a farlo scemo Riposiamo un attimo Non possiamo continuare così Io Dico che dobbiamo uscire di qui il prima possibile Sì Direi Dici della torre Possiamo farci un'idea del posto Ma certo Rimaniamo imprigionati su una torre Un fucile a cecchino Questa cosa mi piace Allora Subito Andiamo lì Andiamo il posto Della No Ah Fucile a cecchino Quindi Ok Andiamo in questo posto Stiamo attenti Potrebbero esserci negativi Qui c'è uno speck Ci sono rimasto malissimo Ci sono rimasto malissimo Ok Mi accompagno Stiamo attenti Potrebbero essercene molti Ho capito Allora Va No Sì Gimila Vieni Ciao Ciao No ma Chi è che me lo lancia Ho sbagliato tutto ragazzi Ho sbagliato tutto Scusate Bellissimo Cochi Sono svenuto Cos'è successo Casino Copisci Nemisci le gambe E farle cadere Questa potrebbe essere Una cosa buona Non ci avevo pensato Non ci avevo pensato Allora Guardi quel tema da qua Perfetto E Quindi Allora Il nostro amico Ok Poi noi Ok Allora Quindi Chi era quel bastardo Che mi stava lanciando Intanto Facciamo Allora Granata Allora Facciamo così Facce C'è chi Lo mettiamo A questo posto Munizioni Questo ce l'ho Sì Allora Mettiamo con questo E Ah Facciamoci Munizioni Per la Questa Allora Arpione no Incentiare Non lo posso fare Vediamo Non lo posso fare Non posso fare nulla C'è solo Arpione Non mi va Non mi va di sprecare Non so se li spreco Non ho capito Come funziona Però niente Non facciamo Non ci posso andare Per quanto ancora Mi terranno qui Questa davvero Non l'ho capita Chissà perché Prima Lo specchio Mi si era rotto E non sono potuto andare Ok Apriamo una Vediamo se c'è Oh sì Come no Come Piano Oddio Allora forse Allora Vabbè Tanto quelli rimangono lì No Anche se Regola se ne dovesse andare Viene lì Nella però Un po' inquietante A volte Dice delle frasi Che non mi piacciono Per niente Settecento Cosa ci faccio No Non ci posso fare Niente Settecento